79, oh oh ok, ne uccide l'uno, l'altro è fatto malissimo, ne uccide l'uno E si uccide Salve gentimenti, questo è il mio Santex e oggi siamo qui in compagnia di Markets su Fortnite Per cercare di fare qualche bella partita, ci saranno delle partite decenti per fare, per fare, aspetta, cosa? Vabbè cercheremo di fare qualche kill trick shotosa, qualcosa di bello, una bella vittoria reale Qualche bella accettinata, una bella vittoria reale, ce la potremmo anche mettere in saccoccia ma comunque Shish, e ci vediamo in partita BF, hai visto il big fascio di luce che spunta quando metti i segnalini? Sì, è enorme Vedi anche il tuo rosso? Oh sì, eccolo Nice Non scende, ma che schifo, devo sempre la gara Sto scassando però, è tutti i giorni peggio sta roba Oh, quanto si fonda Sì, sono alla tua stessa altezza, arriva nemmeno allo stesso tempo di te Sì, sono sceso un'ora e dopo Perché sono sceso a prendere questo? Ah, io prendo il pump E' proprio che non si muore Che cacchio lo prendo a fare il pump, no? Che dove colpi? Non salta Adesso salta, si salta giù, bravo Dai da cagata Che vittoria reale che sei da solo Non sa prendere uno skifo di smg Sto coso E' perchino del colpi non colpi Ahia Forse è andato Ha ucciso due mega Dì avrei potuto fare tipo Tre kill Erano tutti lì Gli avrei potuto uccidere Io ho killato due mega Con un m4 col mirino Ah, ne ho coperto lì E' un giocchino Sì Madonna Prendi il pump E alza Ti non è difficile Io stavo giocando a Minecraft E non laggava Quindi sei tu stupido fortnite Non è la collezione Sta andando Rincretinito No Madonna Ma Facce ne hanno fatto i pellerini Capito Sti nove colpi mi dava un fastidio Io non ho un pump Per chi cacchio non sono dieci Perché Dove cacchio è finito l'ultimo Perché ero quattro in inventario C'era qualche altro pump in giro Non lo so Anche se c'era non lo poteva vedere Mi sa E' l'erciune Va in caso Non ti stupire se non colpisca nessuno Ok Oh Dei alla gentaglia Perfetto Dove? Eccolo Il carrello Cosa fa? La bomba di trambio L'ha murato fuori il barbone Vai andiamo a prendere il suo amico Si è esploso Bravo Sempre esploderli Come farebbero a noi Volevo prendermi in volo Però ha sparato dopo Da che fai? No io non ho un pump È vero Non me lo so ricordato Ok Perfetto Però hai sparato col pump No lui mi ha sparato col pump Ed è morto perché Ha sparato col pump Si E perché gli è arrivata una raffica Di tre colpi fortissima Di cui due Ecce ti infaccia Ah non ho colpi Per? È per Per medi Ne ho 19 Ah medi Quindi me li posso prendere io Cioè lasciate un po' di medi Beh non so Troppi perché Qua c'è una shot a un verde No double pump Salga Gli ho usati da Non lo so Sono sceso dalla Prendiamo velocissima Nell'ago anche Spingi No zi Deve schiacciare Sfatti Beh molto più Voglio andare più veloce Fai schifo a spingere I can't push your face Faster Faster Sei gobbo Che bello Ci sono un sacco di origini Che piombano dal cielo A caso Sì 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 Tipo io metto Oh Spawned Quasi Il raggio di luce enorme Ah Non riesce a spingere Debole Non c'è Da me non si vede Questo doveva Aspetta Lo vedi Non ti vede Ah eccolo Vedi anche il mio Sì sì È rosissimo Il tuo Non mi vuole raggiù Vabbè anzi andiamo giù C'è gente Stiamo qua Voglio scendere Voglio scendere Non posso Ok Ah si stanno facendo Dei cristalli Perché si infilano Negli alberi Perché ci sono Gli alberi Beh L'avrei potuto Preso Esci il dato Uno Quello non lo so Questo Stai sperando Sì Quello lì Sì Tutti Sono scelgati Tranne noi Ah no Anche noi Ok Perfetto Ok Che potrebbero avere Il big cecchino Ok Mi ha dato L'andreite E lui non mi ha preso Ok Qua da sinistra Eh Quanto di nuovo Questo Quando una di scudo Mi hanno già levati Due colpi Di non Scudo Avevato mezza vita Dovrebbe averne Dopo 50 Un strapovero Ah Io a 20 Imperiali Ah ok Si muove a causa Appena dobbiamo pushare Si muove a causa Dove? Ma dov'è? Mi ha colso Ok la droppola Va bene No Ok che arriva Arriva l'amico Ok Ok Mi ha colpito Un sacco di volte Sono morto Io 814 Che bello E colpisci Da una volta Dai Ok Ah Rianim Mimì Quanto sottili Che bei muri Wow Che bei muri Siamo capullissimi Panini Il mio pump Sparava strano Un mitraglietto Almeno Andava Alla sbucciare le armiche Cosa fai? Ho cercato di modificare il muro Scusa Perché stai Mennato tutto Sì Se ne vende Se vuoi Non ci va Oh Mitraglietta viola Nice Oh wow Io praticamente Non ho colpi del pump Io ne ho 5 e 2 Si ho messi bene Direi Direi che mi posso potere Questa affare Che non ho Beh tanto io Uso la mitraglietta Mi son mangiato Un fungo Tu avuterai il pump Da 2 Prenderei una mitraglietta azzurra Sì Con due ai colpi Io ne ho 202 Io ne ho 111 Tondi Tondi 611 È un numero Tondissimo Vabbè Tutti uno Di ben vedere Se non è da un colpi Ben di te Ho un tipo Sì Buongiorno Per giocare E ci ha Fucked Già Ho deciso Con 25 di danno Se non è fatta questa Però dopo tutto Posso solo fare 25 di danno Io quello lì di prima Mentre volavo Gli ho fatto Un 40 di headshot Che neanche io So come sono entrati 40 di danno Cos'è questo? Oh uno scroto Cos'è? Dovrò mettere la bandiera Visit the center of named locations in single match Andiamo in 6 Ho trovato le piattaformine blu Solo ciccioli sa usare Nessun altro Only ciccio Ok Mi vado a fottere un cristallino Anche io Facciamoci Un belino di materiali Siamo dal buco lungo Così ce li facciamo Sì No quello è mio Figge di una marmotta I figgi di marmotta Sono lunghi Come il buco Della marmotta No Comunque sti qua Non avevano un belino C'è Sì Tutti poracci Pure erano spuntati dal buco Di solito Ah ma io mi devo ancora fare una bella Pieno di stufa nel buco Sì Beh ma c'erano arrivati Come quello dei filmi E la vera gente del buco dov'è? Ebbè Sono fluttati Una mela Non l'hai vista Ci sei saltato in faccia Eh non si stava fluttuando E aveva le scintilline Mi piacevano Mi facevano Non è colpa mia Ho detto mi piacevano Però era meglio se dice Mi piacevano Non piacevano Vieni facciamoci una torretta qua sopra E io 105 materiali Io 355 3 155 Sì bravo Ok Cosa è tua Madonna quanto sei lontano Madonna forma intera Madonna formica Madonna formichiere Allora Qua però non è dotato Colpi piccoli Colpi medi Un po' di schifo Ma nostro qua Stai buttando in cima Alla tua torre Ma che Un sacchetto di spazzatura Che spawna ed espawna Seconda di dove mi metto Nella mia base Sempre bello Siamo in 13 Sì sta partita non è male Non dico che ce la potremmo portare in saccoccia Perché a questo punto bisognerebbe avere un casino di cecchini Robe varie Non abbiamo un belino di cose Siamo messi proprio di culo assurda Sì orribile Però se riusciamo ad uccidere qualcuno Ci danno il diode A questo punto Sì dovrebbero Poi se ci droppano Una mitraglietta silenziata Sì ho anche una mitraglietta Che non ce ne faccio niente Tutto Tutti movimenti baggati Siamo fuori safe Che palle Vabbè andiamo in safe Cerchiamo di non farci maltrattare Anche di più che mi sono messi male Mi sono messo male Ne ho 98 per l'M4 Eh è 137 Uh lutte da per terra Viene andiamo a vedere Io ho pure un tre colpi Non manco l'M4 Oh c'è gente alla destra Non ti far vedere La destra Hanno appena rotto un albero E ho visto anche il tipo Eh io no Quello che mi preoccupa Non mette la scala E continua ad andare Io ho alzato le mani Non mi ha quattro Ho alzato le mani Ho fatto tutto lui Sì c'è un tipo qua sotto Credo No so Dove cacchio si muove Ma che cacchio fa Appena vedo un tipo Ma dove va Ma fammi entrare in casa Perché ti muove Tutto a sinistra Fa sì Ahia Credo di averlo trovato Trista che hai fatto il mora Uh è il fucine termico Prenditi e fucine da caccia Tieni da pure colpi Oddio 75 colpi Ho un sacco di colpi per tutto Z Aspetta Ok Tieni Porco Arrivano Io non posso paetare Non in queste condizioni Non è giusto dai Non ti puoi sempre bloccare Ma con chi cacchio sto giocando E' qua Esploded Oddio L'ho ucciso io Viene rimane veloce Viene rinunere veloce Mi sono Sono qua dentro Nasconditi Non ti hanno visto Mi sa Prostare quando la tempesta Stare quando i tipi Non mi hanno visto Io tanto avevo 45 di vita come te Settantanove Ok Non ci vedremo L'ho fatto malissimo Di un ciro Qua dici Do 23 Vai se tre Che muori Scappa Un cecchino Lo voglio Io ho preso Il medikit Io ho preso Il fucile da caccia E' lasciato C'è chi mi ha due medikit Buono buono Io ho 15 vende Oh coltivri il pompa Vabbè Sorry Vabbè Ne ho solo 18 Io ne ho 57 Quattito Madonna zi Questi non so Manco io Come li abbiamo uccisi Infatti Io ho 5 kg A caso Siamo in 6 Anche ne ho Diciamo C'è la vascaglia Ok Non pensiamo Siamo stenti Ma anch'io C'è ho detto Vabbè Chi se ne frega Comunque è una bella partita No Mai Mi è successo Così Dai troppo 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 E mi servono Anche con i Bellagianistili Servono anche Vabbè Hai preso il cecchino Sì Sì Vabbè 650 Ok Madonna Lì si fightano Dio 2 4 6 I due team E noi siamo Esplodetevi Sono Come un bc smida Qualche volta per il pompa Sì Senza sponare troppo Se uno è esploso Cos'è quella roba viola Tempestine boccetta Ci sono p Se le puoi prendere Prendite ti prego Fanno un mal assurdo Dammi la benda Prenditele tu Ok Se non lo so usare Tieni Best camper Fai un bordello assurdo Con quel coso Lo so L'avrei anche preso Dove sono? Sono là che saltano Non nel campo Stanno a vedere Oh che figo Materiali mazzati Quasi tu Sì Non vedo niente Certo cecchino Nella mia faccia Dobbiamo andare in save Sì Vieni passiamo Nel retro Del boschetto Beh non si è messi Così di culo Non abbiamo scudo Ci ci urlerebbe Perché non ha scudo Sì Ma io mi accontento Sì è normale per noi Avevi un m4 verde Come medio Fai c'è Io ho azzurro Vabbè buono Mettiamoci su sta montagnetta Dimmi che siamo in safe Sì però Vabbè Sì ci siamo noi due E un tizio Oh mio dios Vai ti prego Vittoria Reale Ti prego Di cerchino Una vittoria Lercia Proprio brutta La voglio Tanto c'è già Le mie 5 kg Bastano Con calma Non c'è Non c'è Non c'è Non c'è Una piattaforma Bene E con calma Dov'è Non ne ho idea Basta che non mettiamo in face Non spuntare Finchè non vedi nessuno Non spuntare Perché dovrei Magari è camperato Adesso posso mirare E guardare da sopra Senza che mi spunti la testa Ah è vero te Il fucile da caccia Ok Tempesso si restringe Ho visto che non ha skin Però Questa non vuol dire Che sia scarso Già Aumenta la probabilità Però È sopravvissuto Tra i quattro Ecco La frutta Concello Tutto Sbagliato Completamente L'altro Tu Lei Per un pelo Se lo prendevo Urlavo In una maniera assurda Assurda È È nel boschetto Vero È immagino Prope di sì Eccolo Sì Per stabilire Nel boschetto Continua Ma cosa fa Ma cosa fa Ma ha lasciato fare Lasciato fare Che si spunta Sì Però Lancia missili Eccole là dietro Sto a spuntare Per un attimo Ho la tempesta In face No Ma che cazzo Mi sono incastrato Per la tempesta Eccola Lancia missili Anch'io Sono in tempesta A morire male Ho 17 di vita 17 Ma che cazzo Che no Va all'inferno Va Aia Lancia missili Di culo Dai Che fastidio Che fastidio Assurdo Il lancia missili Poi quando lo usa Pure da ravvicinato Continua a fare cose Mi smugno un po' io Oddio No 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 Come ho fatto Ad essere tirato giù Così tanto Mi ha preso Quello in fucina Quello nuovo Sì È fortissimo Sto tizio Ma vai Spara a caso No Mi stava per cecchinare Mentre cadevo Dalla base Basta tirarmi i missili Sì L'ha preso in faccia Zì No Non è possibile Ma faccia sì Io mi arriverebbero Zì Mi sono Perfetto Perfetto Tu come un cecchino La devi Aaaaaah Merda Ma che Ma Però non credo Il mio colpo era uguale a due Aaaaaah GG GG Assurdo Sì La prima partita che facciamo Assurdo Madonna 5-6 kill Dica male È per noi Gesù Cristo Sì GG Madonna Quando abbiamo ucciso Quei tizi lì Che poi dobbiamo scappare La tempesta Lì abbiamo fatto La proata Della partita Infatti È questo Marboccio Quei lanciamissili Te lo vero Ti devo ripare Lanciamissili Nel culo Te lo devi mettere Capisci Vai così GG Sì Che è successo? C'è C'è Aedrim Che stava Cantando Abbiamo appena vinto Ho registrato Stavo urlando E poi Sono tornato E l'avvio Ho sentito Che che canti Chiavi È stato Bellissimo Sono io Vabbè signori Quindi per questo video è tutto Lasciate un bel polpo in su Condividete con tutti i amici E noi ci rivediamo al prossimo video No